Il Diorno era bellissimo, io lo ricordo, era proprio un Dio. A versi di gradino. Ha disegognato ininterrottamente centinaia e centinaia di lavoro. I colori, come sempre, pastosi, timbrici. Edoardo prese dei grandi cartoni e li bagnò e cominciò a fare dei ritratti. Mi sento come calato in un pozzo profondo, appeso ad una corda, e sento che le mie forze non ce la fanno a tirarmi su. Fra docce e fredde, e l'elettroshock l'hanno fatto impazzire. Sono uno smindollato, ho vergogna di me stesso. Se no mi muovono lo scampo. Aveva dipinto soltanto nuvole. E qui in una città non l'ha capito proprio, ha pensato che la passo. Mi sento il colore del uomo, del giallo. E' un po' più beato.